poesie e aforismi la bianca betulla sotto la mia finestra si è coperta di neve come d'una coltre d'argento sui rami piumosi dalla cimosa di neve si sono sciolti i fiocchi d'una bianca frangia staritta la betulla nella quiete assonnata e arde la neve nel fuoco dorato ma l'alba pigra girando intorno cosparge i rami d'un argento nuovo grazie a tutti